Dory & Grey Cercate il profilo della discoteca Dory & Grey Su Facebook Qui ci sono anche tutte le figure Qui ci vedete anche tutte le faccine Ecco, non guardate le notte Le faccine hanno finito a muovare le scopette Sono messi un becco fino Sto scherzando di metto Un abbraccio a tutto lo staff del Dory & Grey Ci vediamo a questa notte Un bellissimo filipino E un grande canzone Che bello